Buonasera Presidente, fai il giro Ora ripasso il giro Mi sono spostata tutta l'esposizione, porca puttana Mi ti ha spostato tutto, faccio un culo Devi stare calma Sta ancora così, vai, ripalla Date una botta sul vetro così la faccio rigirare di qua Di qua, di qua Presidente, Presidente Presidente, davanti, davanti Ma si può campare così? Non sono io, non sono io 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 Senti al cancello dietro Sta per arrivare Grazie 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 Grazie